Musica Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Io sono Madosca Gamer e oggi giocheremo a Happy Wheels E' un secolo che non lo faccio Andiamo a cercare i video più votati e diamoci all'opera ragazzi Questo livello si chiama Glass Break Iniziamo con chi possiamo... Con Nonno Chuck E da una vita che non uso Nonno Chuck Perfettissimo ragazzi Mettiamo il peso in avanti E spacchiamo di brutto ragazzi Livello 1 Bravissimo Così si fa Vai che ce la fai ancora Non arrenderti mai No, qua si blocca già Devo andare un po' indietro C'è rimasto il piede incastrato nel vetro Poverino, guarda Non lo auguro a nessuno Non lo ho Ok Prendiamo un bel po' di rincorsa ragazzi Pese in avanti Ragazzi acquistiamo velocità per decollare No, è impossibile questo livello Come si fa? Si, la carrozzina si sta andando a farsi fottere E' uguale E' uguale Facciamo Greyball Trow Vediamo di che cosa si tratta Allora, ecco spettacolo Io amo questo livello Ragazzi Prendiamo la prima palla Dobbiamo Deat Vediamo Allora Deat E' la Maron Mi cade una bomba nella testa Ma vi sembra giusto ragazzi? Comunque qua Ci ho messo Ebbè Meglio se riavviamo il livello Perché non posso fare più un cazzo Prendiamo la prima palla Vediamo A chi devo salvare? Vai Ragazzi Michael Jordan Mi fa un buff a me Sono epico Ma dai Non sono sazio Devo cercare di Di fare un bel po' di cose che Allora Qua due palle Perfetto Qua due palle Ancora Ragazzi Non c'è niente da fare Perché Riguardo Al basket Cioè Io ci ho giocato Per cinque anni Ed ero il numero uno Ovviamente Nella mia squadra E' tedesco Questo ragazzi Ha detto Vai belghi Tu ce la fai Per bene Erbergman Flicked Midspace Per tre Ok Maronna Sono Spettacolari ragazzi Non mi dite come ce l'ho fatta Ma ce l'ho fatta Don't move Non mi devo muovere Quindi che devo fare Stare fermo Ragazzi Brumotti Ci fa un baffo Guarda che piccità Guardate che piccità Allora Io ragazzi Non dovrei fare Assolutamente Niente Del brum Ma Mamma ce l'ho fatta Per un pello Ragazzi E' spettacolare E' spettacolare Ragazzi Guardate Cioè ragazzi Perf Allora Sì io non mi sto muovendo Però Voglio vedere se schiaccio solo sinistra Ok Vediamo Cioè ho schiacciato un pochettino sinistra E già il livello È andato a farsi forte In pratica Cambiamo livello Facciamo Kill JB Chi è JB Mi sa tipo Allora Minchia Lanciamo Il bambino Bravissimo Così si fa Ma come sono profumati questi piedi Ho dato che ci sei Beviamo un po' di vino Devo Io devo eliminarlo con quella spada che gira Perfetto ragazzi Missione compiuta Cambiamo livello ragazzi Andiamo Su Goalkeeper Buffon Buffon Paralo Sì sì Non è che stiamo giocando a wrestling qua Guarda Quel bastardo di Allora Cambiamo livello Questo è stato un po' Zombie Apocalypse Qua Vediamo che cosa Hanno creato qua Perché mi sa un po' di Sì Stiamo andando in ascensore Là c'è un morto Nel frattempo Vabbè non guarda Ciao bello Come va? Male Eh lo so che pesa troppo lui Però Fatemi uscire da questo ascensore Perché Allora stiamo andando indietro Per tutte Ciao bello Vai a morire ammazzato Che l'ascensore Però Bellissimo ragazzi C'è in pratica In pratica C'è un bazooka Al posto C'è un bazooka Mamma mia Che Che figata ragazzi Guardate C'è Ho il bazooka Bellissimo Cioè Fuori tutti Qua Resident Evil Ci fa veramente un buff Ragazzi È il bello È il bello che Guardate ragazzi Li mira tutti Nelle parti basse Ed è una Bastardata Questa cosa Guardate È veramente Una bastardata Sta cosa Non lo augura A nessuno Ragazzi C'è Un bazooka Al posto Sì Vabbè Ora qua Sono rimasto senza No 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 Cori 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 Ma no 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 è impicchiata C'è È morto Ora non è che Si trasformi in zombie Pure lui E continuiamo il livello Magari No A bitch hard Vediamo di che cosa Si tratta Questo livello Ragazzi Al bello Good luck At level It is fairly easy È veramente facile il livello Vabbè Vedi Ecco L'arpione ci fa Ecco Qua già non mi piace Va bene Guarda Marana Luke Mi dispiace Non volevo ferirti In questo modo Ha una ruota Brumotti Fallo tutta una ruota Ecco Una freccia nel culo Ragazzi È la cosa Più bella Che uno Potrebbe avere Nella sua vita Ecco Luke è andato A farsi fottere Ma vabbè Ma c'è Mi lasciate Luke Per favore Perché Ecco Le bollicine Blue Blue Ora Stanno usando Sì A cavallo Forza Luke Ti porto io Fino al traguardo Non ti preoccupare Ci pensa Ci pensa tu papino Un po' di freccia Ecco Ecco Come non detto Ragazzi Non mi hanno fatto Niente le freccine Luke Non Vai Luke Fuori dal cazzo Per favore Luke Non tu C'è lui Guarda Guarda Lasciati andare Ora Perché Se no Muori Mamma mia Speriamo Che ce la Faccio Speriamo Che ce la Faccio Ho distrutto La webcam Ragazzi Ma no Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Cazzo Ed ero Staccato Dalla bici Come può essere Mai quella cosa Matrix Pro Sta cosa Mi piace Da morire Ragazzi No La maronna Qua Non mi danno Neanche il tempo Si Spikefall Pro Vediamo Spike Allora Ecco qua Già ragazzi Non voglio essere Newbo Ne bad Ne better Ne good Ne very good Voglio essere Direttamente pro Perfetto Abbiamo vinto Ragazzi Abbiamo vinto Sto cazzo Abbiamo vinto Sto cazzo Salto Un po' più Velocino Devi andare Perfetto Così E' già buono Bellissimo Good Very good Nice Ebbè Ho vinto Mi sono Spaccato Le gambe In 3000 Parti Con fratture Multiple C'è Bellissimo Non sai com'è Bello Ok Facciamo Fritz Wall Vediamo Di che cosa Si tratta Sto Fritz Wall Fritz Wall No Io voglio essere Happy Wheels Champions Ma qua Ce l'abbiamo Fatta Facciamolo Tutti i bassi Così Perfetto Ecco Già Ci stanno I primi Problemi Ragazzi Perché Si iniziano A bloccare Un pochettino Ecco No Maronna Maronna Come Va vai La testa Cioè Ma Sono senza braccio In pratica Stiamo strisciando Direttamente La testa L'ho persa Di brutto Ragazzi Questo livello È una Bastardata Assurda Perché Guardate Ecco Nella bici Mamma mia Maronna Maronna Sono vista col signore Perfetto Ce l'abbiamo fatta Ragazzi A passare Il pieno Ostacolo Vai con il Secondo Ostacolo Dai ce lo facciamo Non bloccatevi Maronna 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 Allora Luke Fai troppo peso Ti lascio Qua bastardo Lo so che c'hai Una Una Suzuki Al posto Della bici Però Cerca di Stare più attento Guarda Guarda Si butta Una ruota Dal solo Perfetto Quando rimane Così È perfetto Ragazzi Ora qua Qua è più Difficile Già Va bene Dai Ce l'abbiamo Maronna Luke Fai troppo peso Mi fai capottare La bici Se non l'hai capito Guarda Qua è un bordello Ragazzi Qua è un bordello Ragazzi Ce l'abbiamo fatta È inutile Discutere con noi Basta Thank you for playing Abbiamo vinto Di brutto Ragazzi Ok Allora Andiamo Un po' più sotto Selfdad Che cos'è Facciamo Nonno Chuck È il mio amore Nonno Chuck Lui non lo sa Ma io lo so Allora Questo è un livello Dedicato a qualcuno Ma non lo so Ragazzi Non c'è più bisogno Di quelle cose Perché noi decogliamo Non so che cosa Sta succedendo Ragazzi Ma Allora Sono rimasto Bloccato Ma perché Si butta una ruota La carrozza Di nonno Chuck Allora Vai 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 Nonno Nino Chuck Vai Vai che ce la fai Piano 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 Non ti farei male Non ti farei male Dai ti do una spintarella Io Non ti preoccupare Perfetto Dai così Continua così Sono proprio in punta Perfetto Stiamo cavalcando l'onda Continua così E ce la faremo Ecco Vai vai Continua Continua ad andare dritto Ma ragazzi Ma quando finisce Sto livello Per curiosità Vabbè Prende il decollo L'ho capito Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Zombie Apocalypse 6 Ma Sto livello Mi rende l'idea Già Vediamo di che cosa Si tratta Ok Watch Cosa devo guardare Maron Ti stacca il pisello Facciamo adesso Gli ultimi due livelli Perché poi c'è Slow motion Light blue sword Ciao Ok Bellissimo ragazzi Ecco Già Già Mi sono auto ucciso Ma vabbè Ne uccidiamo due alla volta Non vi preoccupate Abbiamo ucciso Luke Poverino In un colpo solo Devo essere proio Ecco Perfetto Non si muove neanche Se ci sparano una bomba Quello guarda Allora Dobbiamo cercare Di uccidere Quante più persone Possibili Sto cazzo Vai Spacca di brutto Dai che cade Addosso al bimbo Maron Ragazzi Sette Si sembra Che sta avendo Un bambino Devo essere proio Quindi Perfetto Ma non cade Neanche se ci sparano Una bomba Quello guarda Voglio essere Una leggenda Ragazzi Mi sono ucciso Da solo Troviamo legend Al primo colpo Aspett Prima Ok Perfetto Ok Vediamo Leggenda Al primo colpo Dai che bastardata Però Voglio essere una leggenda Al primo colpo Aspett Prima ci diamo Il babbo natale La Maronna Mamma come L'ho deviato Non lo so Neanche io Allora Uno Due Sono tre in uno Ragazzi Se non sbaglio Da Cadi Cadi addosso al bimbo Perfetto Fuori dai coglioni Tutte e due Vai Ora Al trattorista Perfetto Si tira anche L'altro Bellissimo Ragazzi Devo uccidere Babbo natale Perché Mamma mia Una Mamma mia Sono una leggenda Ragazzi Sono una leggenda Questo lo sapevo Ma Che lo sapessero Gli altri Non lo sapevo Che cazzo ho detto Facciamo Matrix Slow Motion 2 Che spettacolo Sono sopravvissuto Ragazzi Che culo Comunque sia Grazie se avete visualizzato Il video Ragazzi Mettete un mi piace Un commento Se il video vi è piaciuto Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Nel mio canale Mettete un mi piace Che trovate Nel link di facebook Nella descrizione Adesso Vi saluto E ci rivedremo Nel prossimo video Di Happy Wheels